Ciao a tutti ragazzi, qui Gonzo Just Gaming. Oggi andiamo a farmare rame nelle zone del nord. Come potete vedere dal mio inventario io ho delle armi più o meno comuni che tutti più o meno possono reperire, soprattutto avendo già sbloccato il chopper. Inoltre ho già riempito l'inventario con svariati minerali di rame e se hai visto il video su come farmare risorse a tonnellate sai il perché. Ora, queste zone sono un po' più complicate. Innanzitutto dovrai venire qui almeno con 2 pezzi di corazza con la pelliccia, altrimenti morirai di freddo e dovremo usare il whisky e altre robe che non sono molto convenienti, ci danno un bonus molto piccolo. E quindi vieni qui con 2 pezzi di tattica, 2 pezzi di corazza di pelliccia e stiamo a posto. Ho deciso anche di portare una Glock perché se non sei stato già al quarto piano del bunker alfa, allora questa è la prima volta che incontri gli zombie di ghiaccio. Questi zombie sono molto difficili, in particolare i grassoni, perché ad ogni colpo si ricaricheranno di vita. I grassoni in particolare ci fanno sempre più danno ad ogni colpo che ci danno e si cureranno sempre di più, rendendo l'uso delle armi ravvicinate davvero inutile. Come hai potuto notare dal video, il mio consiglio è quello di limitarti solo a farmare i giacimenti di ferro. A questo punto ti voglio lasciare con una domanda e spero che a fine video ti sarai fatto la tua opinione, e cioè: vale la pena venire a farmare il rame qui nelle zone del nord? Partiamo dai dati. Nella zona gialla, che richiede 70 punti energia o un'ora di cammino per essere raggiunta, potremmo trovare 1-2 minerali di rame. Ogni giacimento ci darà solo un minerale di rame, il numero potrebbe aumentare se hai la skill aumentata al massimo, comunque di alto livello, e nella zona gialla in particolare ne troveremo solo 2 o 3. Nella zona rossa invece il numero può aumentare a 3, 4, 5, ma soprattutto in entrambe le zone, in quella rossa in particolare, avremo una piccola opportunità di poter trovare un cucciolo di husky, cosa che purtroppo nel video non è successa. Come abbiamo già visto nel video che ho citato ad inizio articolo, usando la modalità auto il gioco ci indirizzerà direttamente verso i giacimenti. Sta a te capire se pulire tutta la zona intorno. Io ad esempio in certe occasioni ho visto che alcuni giacimenti erano completamente circondati da grassoni e altri zombie congelati, il che secondo me non valeva la pena comunque di uccidere tutti quanti, e quindi per quel giacimento in particolare sono passato avanti. In linea generale il punto è andare avanti e indietro dalla zona gialla e la zona rossa, sperando che i giacimenti spawnino in posizioni a noi vantaggiose, e farmare tutte le risorse da sopra la zona. Alternativamente potresti anche decidere di attivare il tuo cane con la skill di segugio, e se sei un allevatore provetto dovresti non avere problemi con questo tipo di abilità, e sfruttare questo momento di farm per aprire anche le casse. Dopo aver fatto questo passaggio svariate volte, avanti e indietro, abbiamo ucciso zombie, abbiamo ucciso sopravvissuti, abbiamo fatto questo, abbiamo picconato, bla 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 bla, siamo scappati. Alla fine della mia run, avevo portato 4 picconi di ferro, mi sono trovato, come vedi nel video, con 40 circa minerali di rame più il restante, il che significa che questi minerali potranno essere convertiti in almeno 8 lingotti di rame, di conseguenza di acciaio. Il tutto spendendo 140 punti energia, una Glock intera, un macete, una set corazza quasi intera. Insomma, diciamo che non è proprio una run che mi è costata poco poco, ma non è neanche esagerato. Tuttavia, a mio avviso, il modo migliore per farmare rame è sempre tramite il riciclatore, quindi ovviamente ti rimando a quella guida per diventare un riciclatore provetto. Però ti ripeto, io voglio sentire la tua, vorrei capire se effettivamente per te è importante venire in queste zone, uccidere tutti gli zombie, e se questo tipo di farm di rame secondo te è conveniente, o se preferisci il riciclatore o andare in altre zone, usare il dito mozzato e quant'altro. Comunque io ti ringrazio, mi raccomando lascia un like, iscriviti e attiva le notifiche per restare aggiornato su tutte le pubblicazioni a tema Last Art e non. Io ti lascio un saluto e un buona caccia!